Il teatro è uno dei templi della cultura. Sul palcoscenico viene celebrato il rito della prosa, della poesia, dell'opera, della musica, del bel canto. Anima e passione, ma oltre alle suggestioni a teatro va di scena un'idea, un istante infinito, sfaccettato, che riflette punti di vista, prospettive nuove, memorie e saperi da preservare, da trasmettere. Mai come durante le guerre, le epidemie, le carestie, il teatro ha compattato la società, ha fatto da collante, tenuto insieme una nazione. Eppure oggi, nell'epoca del Covid, il teatro si chiude, si spengono i palcoscenici. Il teatro, la cultura, la bellezza di questo paese sono la libertà. Se ce ne privi saremo condannati ad essere inquinati sempre da qualche virus. Voce di cultura, voce di teatro. Giancarlo Marinelli è il coordinatore artistico del progetto A Casa Nostra, finanziato dalla Regione con 200.000 euro e che dall'autunno del 2020 alla primavera del 2021 coinvolgerà 8 comuni del Veneto, 8 teatri comunali, 8 compagnie per offrire al pubblico 24 appuntamenti di spettacolo dal vivo. L'obiettivo è tenere viva la luce nei teatri, riportandoci il pubblico non appena sarà possibile. Nel frattempo, tramite il web e i social, con dei video, le compagnie racconteranno il loro lavoro, le loro riflessioni, un teatro che racconta in diretta quanto sta accadendo. Questo stare a casa, rimanere a casa dicendo che la casa è il teatro, ci permette ancora di mantenere una piccola luce accesa e quindi non siamo spenti, non siamo morti. 8 compagnie in altrettanti teatri di capoluogo di provincia del Veneto sono lì a casa a preparare i lavori del futuro, a confrontarsi, a raccontare questo momento così difficile. Ecco, questo è il vero teatro militante, è il vero teatro civile in un periodo in cui la civiltà sembra così lontana.